pregevole illegale, perché è vietato vietare. Suono onomatopeico di silenzio. Taci, umano, che gli dei stanno distillando semi di anice verdi, Artemisia, semi di finocchio. Tu, donna mortale, urla la città codesta cosa, secondo cui taluni crimini violenti sarebbero stati commessi sotto l'influenza diretta della bevanda. Senza arte né parte, amore, se mi giuri che io e te saremo eterni, faremo esperimenti scientifici a riguardo, oltre alle leggi di natura, oltre al Big Bang, con un grammo di tuione iniettato in vena ad una cavia da laboratorio, lo portiamo al delirium tremens, talvolta alla morte, senza paura. Noi, sul bicchiere, posiamo un cucchiaio forato, li affideremo con mani di velluto una zolletta di zucchero, e poi noi sopra, io e te, versiamoci e dissetiamoci in cascate diversi, nudi e incuranti delle urla dei paralleli universi. Sono il padrone del mio delfino, il capitano cieco di un vascello fantasma. Mi serve una cintura di castità, della misura esatta del perimetro del mio cuore. La domenica sono geloso, devo fare dei piani per il mio futuro. Tu ci credo gli spiriti, io credo nell'energia della natura, però se lo spirito di una persona a cui hai voluto bene e te l'ha voluto, sarà lì per proteggerti, vero? Non lo so, ci penso. Non sei rassicurante per niente e non va bene. Vuoi la verità o una caramella? Non dire niente allora. Torniamo alla nostra routine. E a tal proposito, qual è il disordine del giorno? Che cos'è la vita? È questa qua. Mentre leggi a voce alta questa riga, le tue mani devono compiere una semicirconferenza, indicando e abbracciando lo spazio che hai attorno, dall'alto verso il basso, e viceversa. Ripeti l'esercizio per 3 volte. Uomo avvisato, mezzo salvato. Tempo, dimensione, concepiamo e misuriamo il trascorrere di eventi, razionalizziamo o tentiamo di passato, presente e futuro. Dalla nascita dell'universo, presumibilmente secondo la conoscenza umana, inizia il trascorrere del tempo. Tic tac, tic tac, tic tac.
più degli umani. E poi il discepolo del tempo è il nulla, o forse il sempre. Sposa nera, sei la creatura più perfetta che il caso mi abbia messo tra le mani. Malocchi per separarci. Verità, tutti la vogliono, ma a nessuno piace per tradirci. Sospiri, non parole per pensare. Amuleti porta sfortuna. Fare le corna con le dita. Toccare un oggetto in ferro. Toccarsi i genitali. Portare addosso un corno di corallo. Portare un santino. Un crocefisso. Ora baciami. Poi vai. E ritorna, ritorna da grande, perché io, Argo, farò di te la più bella sposa mai vista. Hanno perso, ma senza sfigurare. Sono rimasti privi. Non hanno più. Hanno lasciato, abbandonato, smarrito. Si sono lasciati sfuggire, rimettendoci, scalpitando. Sciupati, sprecati, consumati, dissipati. Adesso che non abbiamo più niente, inizieremo a costruire qualcosa di vero. Stavolta, sempre niente da nascondere, ma con qualche promessa in più. Vae victis. Cielo blè, una leggera brezza mi tocca il viso. Ebbrezza. Il sole con calma sta andando a dormire. Negli orizzonti purpurei colori mi illuminano il viso. Sul prato illuminato la gioia di un attimo sarà il futuro penare. Mi leggi una poesia ed io ti ascolto. In un attimo arriva il buio, troppo breve quel momento, ma infinitamente nostro. L'amore è come la vita, non è per sé.